Colonez parats, capere, colonez capians! Che? Ma sono ubbivado edifico. Insala! E me! Si! Ma sono! Me! Rinde caverne! Quad! Mandes? Vado! Ubbivado! Chut! Aiuto! Mandes? Certe! Cavallo! Escorto! Capio! Capio! Mai! April! Ma! Noi! Parate, sì. Escolto. Escolto. Vado caver. Spero. Seco. Escolto. Sì. Uvivado. Caro. Que? A la materia. Mandes. Vado. Sì. Escolto. Spero. Fuaro. Escolto. Materia. Sì. Raburo. Exploro. Escolto. Cavalo. Uvivado. Moro. Raburo. Finimi! Ah! Quad. Capians. Que? Fake. Edifico. Quad. Materia. Uvivado. Fuaro. Sì. Pericule! Sì. Pas sono. Parate. Certe. Certe. Chut. Ensala. Vado. Vado. Cuore. Cuore. Sì. En sala. Escolto. Escolto Che? Finito Passo no Me? Bravo Che? Second Ubi, vado Edifico Cue de laboure Movo Me? C'est vraiment Escolto Alla matéria Exploro Spero Laburo Mandes Si Escolto Laburo Bici Spero Amuro What? Amuro Faked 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 Chut Quoi de me? Si bene Quod? Edifico Faked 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 L'immagine divine! L'immagine divine! L'immagine divine! L'immagine divine! Vado la bourra! La prospérens! Si! Si! Y affecte! Tu scolte tes bêlés! Chut! C'est parti! La prospérens! L'immagine divine! La prospérens! La prospérens! Quoi de me? Arrêt tourno comme matériel! Mande squede! Parades pour la bourra! Vidot! Si! Si! Comprendo! Parades pour la bourra! Et tu sois tout! Yoma sono la cause! L'immagine divine! Pas. L'immagine diviner! Yomi d 있는 Box! Siamo! Per quanto riguarda il paio? Per quanto riguarda il paio? Parade per venire! Quitto! Cisomess Io mi sono la cose Mon descueta Io mi sono la cosa Cisomess Vido, sì Sì, sì! Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non Scusate bene! Avete toito! Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Si sono messe! Ma ben skito! E' fuori! Sì! Alla prossima! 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 Parade sport labura. Come back! Come back! Let's go! Let's go! Get my best. Perfect! Let's go! Let's go! Let's go! Perfect! That's the end of the game, though. It's time for all of us to become a group. There we go! I was going to be an assassin! Let's do a little bit more now! I was going to be a good one! Are you okay? I'm fine! I'm not careful!